Ragazzi, siamo stati in casa troppo, adesso bisogna uscire. Me son rotto l'ico, l'ico, Cari amici, devo davvero scusarmi per questo video con un sacco di gente. Innanzitutto con Giacomo Puccini per la storpiatura di uno dei più bei brani sinfonici mai scritti. Poi per il carattere goliardico della introduzione che potrebbe aver offeso qualcheduno, ma certe volte, come dicono gli amici romani, quando ce vo, ce vo. Quindi chiedo venia. Ma soprattutto chiedo perdono agli italiani, perché penso che di questa tragedia siamo tutti un po' responsabili. Fondamentalmente perché i politici che ritroviamo sono lì per il frutto di nostre decisioni o di inerzia o di disinteresse. Non vi pare? Non è facile scegliere bene, lo so, è impossibile accontentare tutti. Però credo che chi comanda qualche cosina meglio forse poteva farla. In pratica non poteva farsi venire il dubbio quando è scoppiato il virus a Wuhan, come sembrerebbe, nato forse altrove, ma comunque sempre da quelle parti, e comunicato al mondo con grave ritardo, quando gli amici cinesi non ne potevano più di fare a meno, come fanno sempre nei paesi totalitari quando succede qualcosa, vedi Chernobyl, vedi lo scoppio della SARS, tutto tenuto a tacere e sottovalutato per motivi politici e di potere. Dicevo quindi, non potevano i nostri politici farsi venire un dubbio sulla competenza di tutti i sedicenti professoroni interpellati che hanno riferito il tutto ed il contrario di tutto, e che forse c'era qualcosina che non funzionava. Nel dubbio conveniva, invece che sparare sentenze, le prime bufale del coronavirus, adottare ben altri interventi. Va bene che nel resto del mondo forse hanno fatto peggio, ma lasciamo perdere, non voglio addentrarmi in politica. Però vorrei davvero condividere una riflessione. Stare a casa ci siamo stati tutti o quasi, giustissimo e necessario, sebbene perseguitati dalle intransigenze di molti tutori dell'ordine, che hanno fatto ridere tutto il mondo per interventi paradossali, sebbene motivati da precise disposizioni e, come loro sostengono, per non creare precedenti contrari alle norme. Ma usando un po' di furbizia avrebbero potuto far finta di niente e non vedere alcune cose senza quindi creare precedenti. Comunque, tutto più o meno giusto. Ma adesso basta, adesso davvero basta. Non sono uno scienziato, ma è chiaro che se stiamo tutti tappati in casa non prendiamo il virus. Ma poi cosa mangiamo? Sì, adesso basta, ma con una doverosa premessa. La febbre spagnola, che fece 50 milioni di morti il secolo scorso, ha avuto 3 picchi. La maggior parte delle vittime si registrarono sul secondo, perché le persone pensarono il peggio è passato ed abbassarono la guardia. Quindi attenzione a quello che facciamo. Amici ultra sessantenni, ora parliamo un poco di noi. Noi siamo davvero dei privilegiati e da proteggere come i panda, come le razze in via di estinzione. Quindi dobbiamo essere contenti perché siamo protetti dalle contaminazioni del popolo, dalle nostre case, dalle quali abbiamo il privilegio di non dover uscire ancora a far shopping o altro, perché tanto ci portano tutto lì,
senza bisogno che si esca. Vabbè che siamo ancora arzilli e pensiamo di essere ancora giovani, ma ci vogliono troppo bene. Ci portano medicinali, qualsiasi cosa ci occorra. E poi cibo a volontà, fino a farci scoppiare. Lo sanno che tanto a casa non abbiamo niente da fare, se non mangiare in continuazione come dei panda. Va quel panda che è carino. Dai, diciamo la verità. Quando usciremo non è che noi saremo molto diversi da lui, non vi pare? Ora vi saluto raccomandandovi, quando usciremo, di adottare la massima prudenza per evitare che la fase 2 si trasformi in un enorme disastro. Vi ringrazio della visione e se vi è piaciuto il video vi prego di cliccare il mi piace e documentino qui sotto e poi soprattutto di iscrivervi al mio canale. Ciao!